Non sceglie tromba, mi faceva scettare i tuoi suoni. Ma chi lo suona, ero tu. Corriamo a faccia fuori al balcone, io con queste notte sono cresciute. Com'è bello stupico, bandiera, luce e coloro. Sott'anno di un dono, c'è questo caro, a portare in processione. Quanto amore che tengo per te, non lo sai ci spiegare. Io sono cresciuto con te, io sono mia cugina mia. Ma non è, io sono sempre venuto, ho già cominciato la creatura. E ora che oggi sono cresciuto, ho già portato in braccio questa creatura. E la figlia mia mamma, ho già chiamato come te. Oggi, picciarella, mi ha già portato in tuo cuore. Questa ti ha portato a nuovo, è proprio questa bandiera che ti ha dedicato. ogni anno, puoi da favore, ho portato a nuovo. Questo anno non posso venire a te ringraziare. E tu sai, ma se io potessi fare, oggi già stessi là. Sto male, la notte mi scelgo niente. Sperando che fosse tutto un suono, ma il suono non è. Ma fai mannanzano un quadro, che lacrime a luce. Ma la mamma non vuoi vedere che ha il mio figlio suo. picciarella, mamma, spero che questo brutto momento possa essere. Ma così, ho segnato la potenza di casa tua, ti ringrazio. picciarella, ti ringrazio, ti ringrazio, ti ringrazio. picciarella, ti ringrazio, ti ringrazio, ti ringrazio. qui...